In collaborazione con MSC Crociere, sportoutdoorviaggi.it. Giver, un mondo di natura. Cari amici telespettatori, benvenuti da Floriano Moboni al consueto appuntamento settimanale con Mondo Crociera. Mondo Crociera, trasmissione televisiva che gira i luoghi più belli al mondo a bordo delle navi da crociera più belle al mondo. In questa puntata scopriamo le bellezze del nostro pianeta. Ci aspetta una bellissima puntata. Mi raccomando, quindi navigate sempre con noi. MSC Crociere è una compagnia familiare che ha da generazioni la passione per il mare. Nel 2023 parte il nuovo brand Explora, navi piccole e lussuose per mari incontaminati e mete esclusive. Si tratta di un'evoluzione, di un'ulteriore segmentazione del nostro prodotto. MSC Crociere si rivolge al mercato e ha raccolto in questi anni importanti successi in termini di target. Nel 2009 abbiamo sentito l'esigenza di segmentare ulteriormente le opportunità di vacanza per i nostri ospiti, offrendo quello che definiamo un lusso accessibile con lo Yacht Club. Immaginate che oggi sulla nostra flotta abbiamo oltre 1600 cabine Yacht Club. 1600 cabine è una quantità pari a una flotta di medie dimensioni nel segmento lusso. Visto il successo del prodotto Yacht Club, che continuiamo comunque a proporre in tutte le nostre nuove navi, quelle che sono in costruzione e quelle che arriveranno, è stato deciso di lanciare un nuovo brand, MSC Explora Journey. Explora Journey che presiederà il segmento lusso con un concetto di crociera molto più vicino al mare, molto più esperienziale di quanto non siano quelle che già facciamo come MSC Crociere. La prima nave, l'Explora Prima, arriverà nel 2023 e poi sono già previste 4 unità, 24, 25 e 26. Quindi all'interno, sotto il cappello MSC, avremo l'MSC Crociere, lo Yacht Club all'interno delle navi MSC Crociere che rappresenta di per sé una piccola flotta e Explora Journey. Il contrasto dei fiordi norvegesi fra mare, montagna e acqua dolce e tanta neve crea una selvaggia armonia. Lungo la costa norvegese il mare penetra dentro la terraferma per centinaia di chilometri. Qui siamo alla fine di Sognefjord, il fiordo più lungo, 205 chilometri. Qui vedete pareti rocciose, cascate d'acqua, il mare. La caratteristica saliente della Norvegia del Nord è il paesaggio affascinante e incontaminato. Le montagne, il mare, gli altipiani, i fiori sono tali da togliere il fiato anche al viaggiatore più esperto.
I fiordi si sono formati a seguito di lunghe glaciazioni. L'acqua sciolta dai ghiacciai e il ghiaccio stesso hanno formato profonde valli dentro le montagne coperte poi dall'acqua del mare. I primi esseri umani si insediarono qui 10.000 anni avanti Cristo. 1000 anni fa da qui partirono i vichinghi, gli abitanti di questo territorio. Scoprirono l'America, arrivarono sino in Groenlandia e nel Mediterraneo, sino al Mar Nero e al Mar Caspio. Siamo a Undredal, nel cuore del Nærøyfjord, il secondo fiordo nominato dall'UNESCO Patrimonio Mondiale dell'Umanità. Questo paesino conserva le tipiche caratteristiche dei paesi norvegesi di una volta, tutto fatto in legno. La Norvegia è uno dei pochi paesi del nord Europa che conserva ancora intatte le loro chiese di legno medioevali. Sono 28 in tutta la Norvegia. Questa di Underdal è una delle più belle. È stata fatta nel 1150 a.C. e ancora conserva le croci celtiche che tenevano lontano gli spiriti maligni. La Norvegia del Nord offre piccole e vivaci cittadine di pescatori, villaggi lapponi nell'altopiano del Finnmark e città con la loro interessante cultura. La Norvegia ha tante similitudini con la nostra bellissima Italia. C'è tanto amore per lo sport e il turismo all'aria aperta, il cosiddetto mondo outdoor. Mare e montagna. L'Italia ha 8.000 km di coste e ha l'arco alpino, le montagne più belle d'Europa. La Norvegia dista dall'Italia, Oslo, Roma sono 2.500 km, ma da Oslo alla città più a nord della Norvegia, Kirkenes, ai confini con la Russia, sono altri 2.500 km. La Norvegia ha 100.000 km di costa grazie ai cosiddetti fiordi. I norvegesi sono grandi navigatori, i vichinghi hanno scoperto l'America e Amundsen ha scoperto, il grande esploratore, nel 1912 ha scoperto il Polo Sud e hanno tanto amore per la montagna. I norvegesi, grazie ai loro ghiacciai, come vedete, alle loro montagne, hanno un grande amore anche per la montagna, un po' come la nostra Italia che ha un arco alpino che è desiderato e patrimonio di tutta la nostra economia turistica. Geirangerfjord è considerato dall'UNESCO Patrimonio Mondiale dell'Umanità. È un fiordo conosciuto da lontano 1800. Pensate che la prima crociera arrivò qui nel 1869. Gudvangen e Geiranger sono i due villaggi situati nel punto più interno dei due fiordi e sono tra i porti per navi da crociera più popolari della Scandinavia. Non è soltanto l'UNESCO a considerare i fiordi norvegesi come una meraviglia, il National Geographic ha nominato i fiordi come la migliore destinazione incontaminata del mondo e il noto quotidiano statunitense Chicago Tribune ha incluso i fiordi della Norvegia nella lista delle 7 meraviglie della natura. MSC Crociere è la prima compagnia crocieristica globale con operazioni marine a zero emissioni di carbonio. MSC Crociere è il terzo brand di crociere più grande al mondo, nonché leader del mercato in Europa, Sud America, Golfo Persico e Africa meridionale, con una quota di mercato e una capacità di trasporto superiori a qualsiasi altro player delle crociere.
Un grande risultato fa bene al turismo che ha nelle radici del Mediterraneo, nella cultura europea, un valore aggiunto. Siamo apprezzati in tutto quanto quello che è l'emisfero, anzi tutto quanto quello che è il mondo, lo facciamo bene, lo facciamo da anni. Noi siamo convinti che la nostra crescita sia una crescita solida, una crescita che vuol far sì che il prodotto crociera diventi la prima vacanza per i nostri passeggeri e per tutti coloro che ci vogliono venire a trovare a bordo delle nostre navi. D'estate il sole non tramonta mai. Immortalate questa esperienza, unica in crociera, prima che sopraggiunga l'oscurità invernale. La Norvegia del Nord, con l'arrivo dell'estate, è il paese del sole di mezzanotte, un evento che non tradisce le aspettative e regala uno spettacolo magico, assolutamente da non perdere. Sopra il ciclo polare artico si ha un'intensa luce solare per 24 ore al giorno, rendendo la notte norvegese tutta da vivere. I raggi solari illuminano le montagne e le spiagge, i fiordi e le piccole insenature, avvolgendo il tutto in una magica luce dai toni del rosso, del rosa e dell'oro, che contrasta con il blu del mare e il verde delle grandi foreste. Nessuno vuole dormire in notti come queste, si può godere appieno il paesaggio avvolto da questa magica luce. Il sole di mezzanotte rende il giorno interminabile e dona energia per nuove avventure. Accarezzati dalla brezza si può partecipare a un safari fotografico per avvistare le balene o i rapaci che si librano nell'aria. Nell'entroterra e sulle montagne si può fare escursioni alla portata di tutti, di una natura pressoché incontaminata e costellata di laghetti. Trollstigen è uno dei punti naturali più belli della Norvegia, dove ci sono molti percorsi per escursionismo e sport di montagna. Si può scoprire la ricca fauna artica, i laghi da cui ci si può dissettare e osservare i giochi meravigliosi della corrente del Golfo. Bellissima questa crociera nei mari del nord, continuiamo a scoprire le bellezze della Norvegia. Con la nostra Greta andiamo a vedere Tromsø. Tromsø è la più grande città in legno a nord di Trondheim, con un ricco patrimonio di edifici neoclassici, spesso alternati agli edifici più moderni. Tromsø è la capitale artica, la porta del mare glaciale artico, la Parigi del Nord, è una città quindi dai tanti nomi. Tromsø attualmente conta 69.000 abitanti. Tromsø era il centro naturale dei commerci nei tempi antichi, quando la barca era l'unico mezzo di comunicazione, ed ancora oggi è un importante nodo di traffici stradali ed aerei. Tromsø le venne conferito lo stato di città nel 1974,
in seguito alla perdita del monopolio dei traffici commerciali con la Norvegia settentrionale da parte di Bergen e di Trondheim. Nel giro di pochi anni Tromsø si è sviluppata a velocità supersonica, svincolandosi dalle restrizioni commerciali poste dalle città meridionali di Bergen e Trondheim. Contemporaneamente Tromsø ha sviluppato proprie istituzioni autonome di pari passo con lo sviluppo della società moderna e di queste l'università ne è un esempio tipico. Nei tempi antichi da Tromsø partì una lunga serie di spedizioni polari artiche guidate prima da Nansen, Amundsen, André e tanti altri, e fu sempre da qui che Roald Amundsen, eroe norvegese, nel 1928 iniziò il proprio volo con il Latam per aiutare il collega e rivale italiano Umberto Nobile. Nobile riuscì a ritornare sano e salvo, mentre Roald Amundsen perì nei ghiacci. In suo onore al porto è stata eretta una bellissima statua. Da non perdere a Tromsø ci sono il Polaria, il parco divertimenti a tema con l'Artide, l'Antartide e il Mar di Barents. Il museo di Tromsø, che è a soli 4 km dal centro, con oltre 20.000 pezzi di archeologia, flora, fauna, barche, reperti preistorici e storie della cultura della Norvegia settentrionale, degna di notte la speciale sezione sui Lappani, che contiene oltre 2.000 pezzi. E poi la chiesa Tromsdalen, la chiesa del Mar Glaciale Artico, la cui architettura ricorda il buio invernale e l'aurora boreale. Chiesa che ospita il più grande mosaico in vetro al mondo, di ben 140 metri quadrati. MSC Crociere è una grande azienda nel mondo della marineria. Andiamo a scoprire questa realtà importante nel mondo delle crociere. Venite con noi! Per l'autunno MSC Crociere offre importanti novità. MSC Fantasia fa crociere di 11 notti da Trieste con scali in Grecia, in Turchia, a Smirne ed Efeso o anche Istanbul. MSC Magnifica propone crociere di 11 notti da Genova verso il Marocco e le isole Canarie. MSC Preziosa naviga da Amburgo verso le Perle del Nord in 7 notti. Mentre MSC Poesia è impiegata in mini crociere nel Mar Mediterraneo. Dal ritorno della pandemia, gli ospiti MSC Crociere navigano sotto la protezione del protocollo di salute e di sicurezza della compagnia, leader nel settore, che è stato sviluppato con il contributo di Blue Ribbon, un panel di esperti che ha dimostrato di essere sicuro ed efficace anche a seguito di tutte le evoluzioni della pandemia. Il protocollo è stato infatti progettato per adattarsi alla situazione a terra e nel corso degli ultimi mesi le misure in atto sono state attenuate o rafforzate per continuare a garantire la massima protezione possibile agli ospiti e all'equipaggio. Il protocollo attuato da MSC Crociere per navigare a bordo delle proprie navi ha il duplice obiettivo di offrire la massima sicurezza possibile. Grazie al protocollo gli ospiti possono prenotare con fiducia e serenità la loro vacanza. MSC Crociere è la compagnia crociera in più rapida crescita a livello globale, con una forte presenza nei Caraibi, nel Nord America e nell'Estremo Oriente. MSC è un'azienda globale, cresciuta per step e così continuerà a crescere. Il nostro DNA è nel Mediterraneo, questa è l'area che presidiamo, continueremo a presidiare e dove oggi abbiamo una leadership che vuole rafforzarsi e offrire ai nostri ospiti segmenti di vacanza sempre maggiori. La crescita globale però non può che passare per quello che è il primo mercato crocieristico mondiale, che è il mercato americano, il mercato nordamericano. Quindi sono incominciati in maniera strategica una serie di investimenti che vanno in questa direzione. Penso alla nostra isola privata Ocean Cay alle Bahamas,
penso al terminal crocieristico che stiamo costruendo a Miami, penso alla qualità e quantità di nave che stiamo destinando al mercato americano, apertura anche di nuovi porti in America. Accanto a Miami in Florida siamo operativi anche da Port Canaveral e sono certo che nel corso degli anni aumenteranno sempre di più destinazioni e rotte per i clienti americani ma di tutto il mondo. Siamo arrivati a Copenaghen, la capitale della Danimarca, andiamo a vedere le bellezze di questa importante città europea. Copenaghen è la capitale della Danimarca, è una città che invita a stare bene. Castelli, canali, musei, ci sono molte ragioni per visitare la capitale danese. Ma forse il motivo migliore è che Copenaghen invita semplicemente a divertirsi e a stare bene. In pieno centro di Copenaghen c'è la sede della famosa casa di porcellana Royal Copenhagen, fondata nel lontano 1775. Il Parco Tivoli e il canale Nyhavn sono due attrazioni magiche che possono permettere di scoprire seguendo le emozioni del proprio cuore. Si pranza al ristorante baciato dal sole sulle sponde del canale di Nyhavn, lasciando vagare lo sguardo fra i pennoni delle vecchie golette e ascoltando musica jazz. O si visita il Tivoli, dove si può seguire lo spettacolo di pantomima all'aperto e gustare la cucina nordica in un bel ristorante immerso fra le aiuole ben curate. Da non perdere un giro in battello sui canali storici della città, che attraversano il centro cittadino, passando accanto al simbolo della città, la statua della Sirenetta. A piedi si può fare una breve passeggiata fino al magnifico palazzo rococò di Amalienborg, in cui risiede la regina danese. Il fascino della monarchia si assapora anche nel castello di Rosenborg, nel cuore del giardino del re. È un luogo fiabesco con arredi antichi e preziosi, dove sono custoditi gli splendidi gioielli della corona. Copenaghen è una delle città più vivibili al mondo, è ricca di verde, si circola praticamente solo in bicicletta grazie alla sua posizione geografica completamente in pianura. Qui siamo nel King Garden, i giardini del re, proprio nel cuore della città. Alle mie spalle The Castle of Rosenborg, il castello dei Rosenborg, dove c'è il tesoro della corona danese. In estate il parco è paradiso verde, anche qui come in molti altri parchi danesi e in tanti luoghi di Copenaghen si svolgono festival e concerti, appuntamenti che rendono Copenaghen tutto l'anno una delle destinazioni scandinave più vivaci e piacevoli, ideali per i crocieristi italiani. Helsinki ha 600.000 abitanti, questa è la piazza più importante, la piazza del Senato, costruita dallo zar di Russia Alessandro II, la cui statua è al centro di questa bellissima piazza fra il 1815 e il 1855. Qui c'è il Palazzo del Governo, la cattedrale luterana, l'università e la via dello shopping. Helsinki è una moderna città europea dove 450 anni di storia e tradizione si fondono con il design
e le tendenze dei giorni nostri. Design, architettura, cultura e shopping. Non c'è che l'imbarazzo della scelta. Helsinki ha sempre qualcosa da offrire, ogni giorno dell'anno, estate e inverno, primavera e autunno. Carina e compatta, la capitale della Finlandia è un luogo da visitare senza fretta, ideale con la crociera. In Finlandia ci sono oltre 70.000 isole, di cui 20.000 abitate con case o cottage dei finlandesi. Solo ad Helsinki ci sono 314 isole. Helsinki ha un lungomare, pensate, 100 km. Helsinki è una città verde dal tipico esotismo nordico. La sauna è nel DNA del popolo finlandese, non per niente si chiama la sauna finlandese. Qui in Finlandia ci sono più saune che autovetture. Ci sono, pensate, 3.300.000 saune. La popolazione è di 5 milioni e mezzo, praticamente c'è una sauna ogni abitante o all'incirca. E sono dappertutto, in tutte le camere d'albergo, in tutte le case, e poi ci sono dei bellissimi stabilimenti balneari come questo, ricchi di sauna, è proprio nel cuore della città. Cari amici telespettatori, il tempo a nostra disposizione purtroppo è terminato, è finita questa puntata di Mondo Crociera. Mondo Crociera, trasmissione televisiva che gira i luoghi più belli al mondo a bordo delle navi da crociera più belle al mondo. Per maggiori informazioni sulle nostre produzioni televisive consultate il sito sportador.tv, la multipiattaforma TV e web tutta dedicata allo sport e al turismo. Noi ci vediamo settimana prossima, stessa ora, stessa frequenza, e mi raccomando, navigate sempre con noi. Ciao e arrivederci da Floriano Moboni. sportoutdoorviaggi.it, l'agenzia di viaggi che organizza le tue escursioni in barca a vela e catamarano. Scopri le bellezze della Sardegna con sportoutdoorviaggi.it. Giver, un mondo di natura. In collaborazione con MSC Crociere. sportoutdoorviaggi.it. Giver, un mondo di natura.